It's better to go. I think she called me. I think she called me. Change my mind. I will not go to San Marino because the weather is not good. So I have no thick jacket. Mm. So I changed my mind. I will go straight to Ancona. Then when I arrive in Ancona, eh, I will take an lost connection always, guys. Sorry, mobile Wi-Fi. Not good service. Not a good service my Wi-Fi company data. So I said I changed my mind because of the bad weather. The beach is in this side, guys. This side. We can see the beach now. Shout out. Sorry very much. Sorry, I lost my connection always. Perdo la connessione sempre. Mamma mia, questa connessione. Perdo la connessione. Dove siamo? Siamo vicino a Rimini. Si ferma a Rimini Fiera. Vado direttamente a Ancona. Qui non piove tanto. Vedi? Qui non ha piovuto, solo in Emilia Romagna, perché noi siamo qui, vedi che non ha piovuto. Ah, però lo stesso vado direttamente, sai perché? Vi raccomandiamo prudenza nella discesa. Savigliano su Rubiconi. Ancora Emilia Romagna, This is still Emilia Romagna region. Rimini, we under region. Non ha piovuto qui, vedi? Okay lang. Ano è bagnato, vedi? Savignano su Rubiconi. Non è bagnato. Mm-mm. Emilia Romagna region pa rin tayo, guys. Quando arriviamo a Pesaro e Ancona. Pesaro sotto Ancona. Rimini, Emilia Romagna. Rimini. Quest'ora non c'è nessuno al treno, vedi? Quest'ora qua alle 9 arriviamo ancora alle 9:30 secondo me. Ecco, vedi? Le 9:30. Non c'è nessuno. Arriviamo ancora alle 9:30. Spengo live ancora, così
perché dopo dico